Dillo tu, sei, fai tu, sei, più, sei, più, sei, più, due, quanto fa? Sette, guarda bene, mi fai? Sette, otto, bravissimo, vai, poi, quattro, più tre, non mettere, tenito, sette, bravissimo, vai. Vai. Cinque, quattro, non mettere, quattro, non mettere, uno, due, tre, quattro, cinque, uno, sei, sette, otto, nove, nove. Bravissimo. Sei sicuro che è così, che si scrive? Correggi, Luca, correggi. Cancella quella e scrivila nell'altro quadratino. Qua, scrivila nell'altro quadratino, quello giusto. Dall'altra parte, Luca, così. Ecco, questo è il nuovo. Va bene? Sì. Ok, fai l'altra, vai. Tres, due, perché due, metto cinque. Bravissimo. Ok, poi. Uno, due, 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 quattro, tre. Perfetto, diventano tre. Nove. Due, cinque, uno. Sei sicuro? Dieci. Guarda bene, Luca. Nove. Che dobbiamo fare? Dobbiamo aggiungere o togliere? D'aggiungere. D'aggiungere? C'è meno. Ah, meno. Dobbiamo togliere il cinque. Togliere il cinque. Uno, due, tre, quattro, quattro. Benissimo, bravo. Perfetto. Poi? Dieci. Metti dieci. Metti dieci sulle manine. Metti dieci sulle manine. Metti dieci sulle manine. Togliere. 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 La dita mettono. Uno. Due. Tre. Quattro. Cinque. Sei. Sette. Sette. Bravissimo. Bravo. Poi? Otto. Togliere. Quattro. Uno. Uno. Due. Due. Quattro. Letto. Letto. Uno. E gli altri tre? Uno. Due. Due. Tre. Tre. E? Quattro. Eh? Quattro. Sì. Vai. Sette. No, no. Togliere due. Letto. Ficco. Bravissimo. Ficco. Ficco. L'hai fatto benissimo. Sì. Bravo. Sei. Otto. E tre. Uno. Due. Tre. Ficco. Tre. Bravo. Luca, quanti anni hai? Cinque. Cinque. Bravissimo. No.